torna a vincere il Padova e torna a segnare alla sua maniera. Agnello Cutolo al 18esimo si coordina con il sinistro, pallone in rete, il Padova torna alla vittoria 1-0 contro il Livorno. Soffre la Samp contro il Crotone, trova però la giocata vincente al 42esimo. Foggia, azione dalla sinistra, pallone in mezzo, l'ultimo tocco è di Abruzzese, è autogol del difensore del Crotone. Samp avanti 1-0, Samp che nel secondo tempo può gestire e può affondare. Bertani qui parte in realtà in posizione irregolare, ma serve il primo pallone e il primo gol in campionato a Foti. All'Adriatico il Pescara è un rullo compressore, al 20esimo squadra di Zeman in vantaggio, azione di Maniero, assist di Cascione, tocco vincente di Sansovini all'ottavo gol in campionato, super azione del Pescara che però come al solito soffre di qualche amnesia difensiva. Allora al 28esimo Neto Pereira in profondità per De Luca, esce Pinsoglio, De Luca lo batte così con l'esterno destro, 1-1 al termine del primo tempo. Nel secondo tempo sale in cattedra Lorenzo Insigne che qui avvia l'azione del 2-1. Rifinita da Balzano, prima Sansovini, poi Conè, trovano il gol del 2-1, il primo gol in campionato per Livoriano. Pescara che trova anche il gol del 3-1 al 26esimo, grande azione di Insigne, palla sublime dall'altra parte per Sansovini che controlla e batte Bressan, 3-1 Pescara. Il Verona dopo 10 anni torna a battere il Brescia, partita decisa al 43esimo del secondo tempo da questo gran sinistro a giro di Pickelman, è 1-0 Verona. Sassuolo domina il derby del Braglia contro il Modena al 13esimo, calcio di punizione col sinistro di Sansone, male Caglioni nell'occasione, Sassuolo subito avanti, partita in discesa dunque per la squadra di Pea con Sansone che ha segnato il quarto gol in campionato, troverà poco più tardi il quinto dopo essersi guadagnato questo calcio di rigore per fallo di Carini, dal dischetto lo stesso ex giocatore del Frosinone sempre con il sinistro a battere Caglioni, e 2-0 alla mezz'ora per la squadra di Pea, tutto facile per il Sassuolo. Quinto gol in campionato per Sansone, arriva il quinto gol in campionato anche per Boci all'ennesima per la stagionale. Qui rientra e con il sinistro fa secco il portiere del Modena, 3-0 al termine del primo tempo. Può esultare anche Boci, cante straordinario in questa categoria, lo dimostra anche a inizio secondo tempo. Bella azione ancora di Sansone sulla sinistra, assist a rimorchio, può controllare e segnare così Boci il 4-0 del Sassuolo. Poi sussulto d'orgoglio per il Modena che cerca di riaprire la partita, fa il 23esimo con il cross di Giglioli, colpo di testa di Greco, sbaglia qui Pomini, un po' come Caglioni nel primo tempo. Modena che trova il gol dell'1-4, partita nuovamente richiusa nel finale dal Sassuolo al 33esimo. La squadra di Pea trova il gol del 5-1, lo fa in contropiede col terzo uomo del tridente che è Masucci, batte così Caglioni in contropiede, 5-1 per il Sassuolo. C'è tempo ancora per un gol altrettanto bello alla Braglia, lo segnerà il Modena che chiude così allora sul 2-5 al 47esimo. Il gol molto bello di Fabinho col cucchiaio di sinistro, batte Pomini. Bari che spugna lo Zecchini di Grosseto, la prima partita amara per Giannini, assist di Defendi, velo di Marotta e tocco vincente di Caputo, è il primo gol in campionato per Caputo, vince il Bari 1-0. È 1-0 anche per il Gubbio contro il Cittadella, partita decisa al 43esimo del secondo tempo, Mischia in area di rigore, decide tutto, Boisfer, 1-0 per il Gubbio, è il primo gol in campionato per Boisfer. Importante per l'Empoli di Pilon contro la Nocerina al 40esimo del primo tempo, Saponara per Tavano, gran sinistro volo di Tavano che batte Gore e segna il gol dell'1-0, ottavo gol in campionato per Tavano che nel secondo tempo troverà anche il nolo su calcio di punizione non perfetto. Gore vince 2-0 l'Empoli. Vittoria importante anche per la Juve Stabia contro il Vicenza al 18esimo del secondo tempo, il gol partita su assist di Cazzola, lo segna Scognamiglio, vince la Juve Stabia 1-0.
Stesso punteggio per l'Albino Leffe contro l'Ascoli, partita decisa subito nel primo tempo al settimo minuto, il cross di Piccini, lo stacco, il colpo di testa di Germinale, primo in campionato anche per Germinale, vince l'Albino Leffe.